L'albero Giovanni e la gallina Il pollaio è un luogo molto rumoroso e affollato Il galletto Pedro ha sempre qualcosa da dire I galli spesso sono un po' prepotenti I pulcini invece sono dispettosi e molto maleducati La gallina Esther non ne può più La gallina Esther se ne va La gallina Esther arriva dall'albero Giovanni La gallina Esther si riposa Un grosso gatto bianco e nero fa cappolino Il gatto furbo consiglia a Esther Nasconditi sull'albero Giovanni Per fortuna Esther è una gallina molto agile In un attimo è già in alto Nascosta tra le foglie L'albero Giovanni è molto contento Nel pollaio sono tutti preoccupati Dove è finita la gallina Esther? La cercano dappertutto Ma Esther si è nascosta bene Nessuno la vede La gallina Esther ha deciso Si riposerà per un po' di tempo Sull'albero Giovanni Grazie a tutti Grazie a tutti.